L'omini de sto monno soli stesso, che vaghi de caffè nel mascinino, cuno prima, uno dopo, un'altra presso, tutti quanti però vanno a un destino, spesso non mutano sito e caccia spesso, er vago grosso, er vago piccinino, e si incartano tutti in zul ingresso, del ferro che li sfragni in porterino. E l'omini accusivi è un armonio, isticati per mano della sorte, che si li gira tutti intorno intorno, muovendosi ognuno piano o forte, senza capirlo mai, caveno a fogno, per cascà nella gola della morte.